Che ne dite, Perpetua? Ha domandato Don Abbondio. Dico che è un'ispirazione dal cielo e che non bisogna perdere tempo e mettersi la strada tra le gambe. E poi, quando saremo là ci troveremo ben contenti. Quel signore ora si sa che non vorrebbe altro che far servizio al prossimo e sarà ben contento anche lui di ricoverarci, là sul confine e così per aria. Soldati non ne verranno di certo. E poi ci troveremo anche da mangiare, anche su per i monti, finita questa poca grazia di Dio. E così dicendo l'accomodava nella giarna, sopra la biancheria. Ci saremmo trovati a mal partito. Convertito davvero, Che c'è da dubitare ancora dopo tutto quello che si sa, dopo quello che lei ha visto, dopo quello che anche lei ha visto. E se andassimo a metterci in gabbia? Che gabbia? Con tutti codesti suoi casi, mi scusi, non si verrebbe mai a una conclusione. Brava Agnese. Mi è proprio venuto un buon pensiero. E messa la giarla su un tavolino, passò le braccia e le cigne e la prese sulle spalle. Non si potrebbe, disse Don Abbondio, trovare qualche uomo che venisse con noi per fare la scorta al suo curato. Se incontrassimo qualche birbone, che purtroppo ce n'è in giro parecchi, che aiuto m'avete a dar voi altro? Un'altra per perder tempo, esclama Perpetuo. Andare a cercare ora l'uomo, che ognuno ha da pensare ai fatti suoi. Animo, vado a prendere il breviario, il cappello e andiamo. Don Abbondio andò, tornò di lì a un momento, col breviario sotto il braccio, col cappello in capo e col suo bordone in mano. Un bordone, bastone, era propriamente quello del pellegrino. E uscirono tutti e tre per un usciolino che metteva sulla piazzetta. Perpetua richiuse, più per non trascurare una formalità che per fede che avesse in quella tappa e in quei battenti, e mise la chiave in tasca. Don Abbondio diede nel passare un'occhiata alla chiesa e disse tra i denti: al popolo tocca a custodirla, che serve a lui. Se hanno un po' di cuore per la loro chiesa ci penseranno, se poi non hanno cuore, tal sia di loro. Presero per i campi, zitti, pensando ognuno ai casi suoi e guardandosi intorno. Specialmente Don Abbondio, se apparisse qualche figura sospetta, qualcosa già di straordinario. Non si incontrava nessuno, la gente era o nelle case a guardarne, a far fagotto, a nascondere, o per le strade che conducevano direttamente alle alture. Dopo aver sospirato e risospirato e poi lasciato scappare qualche interiezione, Don Abbondio cominciò a brontolare più di seguito. Se la prendeva col duca di Nevers, che avrebbe potuto stare in Francia a godersela, a fare il principe, e voleva essere duca di Mantova a dispetto del mondo. Con l'imperatore, che avrebbe dovuto aver giudizio per gli altri, lasciar correre l'acqua in giù, non star su tutti i puntigli, che finalmente lui sarebbe sempre stato l'imperatore, fosse duca di Mantova Tizio o Sempronio. Lo aveva principalmente col governatore, a cui sarebbe toccato far di tutto per tenere lontani i flagelli dal paese. Ed era lui che ce li attirava, tutto per il gusto di far la guerra. Bisognerebbe, diceva, che fossero qui quei signori a vedere, a provare che gusto c'è. Hanno da rendere un bel conto, ma intanto ne va di mezzo chi non c'ha colpa.
Discutendo animatamente, il curato e le due donne giunsero al chiuso, dove si fermarono per salutare la famiglia del sarto. Qui furono accolti a braccia aperte e Agnese diede in un dirotto pianto nel raccontare le disavventure capitate a Lucia. Poi si misero a tavola ed i ragazzetti, premurosi e obbedienti, erano lieti di dimostrare la loro simpatia per la buona donna che già conoscevano. Con parole edificanti il sarto disse che la vita dell'innominato, dopo la conversione, era completamente cambiata. Quel signore, già tanto temuto ed esecrato, continuava a far ciò che si era proposto, e compensare danni, chiedere pace, soccorrere poveri, sempre del bene, insomma, secondo l'occasione. Andava sempre solo e senza armi, rispettato da tutti. Molti dei suoi sgherri, non potendo adattarsi alla nuova disciplina, se ne erano andati, ma diversi erano rimasti come servitori o come contadini. Questi ultimi quasi ribenedetti, insieme col loro padrone, vivevano senza più fare né ricevere torti, inermi e rispettati. Al calare dei lanzichenecchi, l'innominato aveva aperto il suo castello a chiunque volesse rifugiarvisi e l'aveva anche preparato alla difesa nell'eventualità che gli invasori avessero tentato di assalirlo. Don Abbondio, Perpetua e Agnese verso il castello dell'innominato. Quantunque il concorso maggiore non fosse dalla parte per cui i nostri tre fuggitivi si avvicinavano alla valle, ma all'imboccatura opposta, con tutto ciò cominciarono a trovare compagni di viaggio e di sventura, che da traverso o viottole erano sboccati o sboccavano nella strada. In circostanze simili tutti quelli che si incontrano è come se si conoscessero. Ogni volta che il baroccio aveva raggiunto qualche pedone, si barattavano domande e risposte. Chi era scappato come i nostri, senza aspettare l'arrivo dei soldati? Chi aveva sentito i tamburi e le trombe? Chi li aveva visti coloro? E li dipingeva come gli spaventati sogliono dipingere, esagerando le cose. Siamo ancora fortunati, dicevano le donne. Ringraziamo il cielo, guarda la roba, ma almeno siamo in salvo. Ma Don Abbondio non trovava che ci fosse tanto da rallegrarsi. Anzi, quel concorso, e più ancora il maggiore che sentiva esserci dall'altra parte, cominciava a dargli ombra. Oh, che storia, borbottava le donne, in un momento che non c'era nessun d'intorno. Oh, che storia, non capite che radunarsi tanta gente in un luogo è lo stesso che volerci tirare i soldati per forza? Tutti nascondono, tutti portano via. Nelle case non resta più nulla. Crederanno che lassù ci siano tesori. Ci vengono sicuro, povero me, dove mi sono imbarcato. Oh, vogliono fare altro che venire lassù, diceva Perpetua. Anche loro devono andare per la loro strada. E poi io ho sempre sentito dire che nei pericoli è meglio essere in molti. In molti, replicava Don Abbondio. Povera donna, non sapete che ogni lanzichenecco ne mangia 100 di costoro. E poi se volessero fare delle pazzie sarebbe un bel gusto, di trovarsi in una battaglia. Oh, povero me, era meno male andare su per i monti. Che abbiano tutti a voler cacciarsi in un luogo, seccatori, borbottava poi a voce più bassa, tutti qui, e via, e via, e via, l'uno dietro l'altro, come pecore senza ragione. A questo modo di Agnese anche loro potrebbero dire lo stesso di noi. Chietatevi un po', disse Don Abbondio, che già le chiacchiere non servono a nulla. Quel che è fatto è fatto.
Ci siamo, bisogna starci, sarà quel che vorrà la provvidenza, il cielo ce la mandi buona. Ma fu ben peggio quando all'entrata della valle vide un buon posto d'armati. Parte sull'uscio d'una casa e parte nelle stanze terrene, pareva una caserma. Li guardò con la coda dell'occhio. Non erano quelle facce che gli era toccato vedere nell'altra dolorosa sua gita, o se ce n'era di quelle erano ben cambiate. Ma con tutto ciò non si può dire che noia gli desse quella vista. Oh, povero me, pensava, ecco se le fanno le pazzie. Già non poteva essere altrimenti, ma lo sarei dovuto aspettare da un uomo di quella qualità. Ma cosa vuol fare? Vuol fare la guerra? Vuol fare il re a lui? Oh, povero me, in circostanze che si vorrebbe potersi nascondere sottoterra, e costui cerca ogni maniera di farsi scorgere, di dar nell'occhio, perché li voglia invitare. Vede ora, signor padrone, gli disse Perpetua, se c'è della brava gente qui che ci saprà difendere, vengano ora i soldati. Qui non sono come quei nostri spauriti, che non son buoni che a menar le gambe. Zitta, rispose con voce bassa ma iracconta Don Abbondio. Zitta, che non sapete quel che vi dite. Pregate il cielo che abbiano fretta i soldati, o che non vengano a sapere le cose che si fanno qui, e che si mette all'ordine questo luogo come una fortezza. Non sapete che i soldati è il loro mestiere di prendere le fortezze? Non cercano altro. Per loro dare un assalto e comandare a nozze, perché tutto quel che trovano è per loro e passano la gente a fil di spada. Oh, povero me, basta vedere se ci sarà maniera di mettersi in salvo per queste balze. In una battaglia non mi ci colgono. Oh, in una battaglia non mi ci colgono. Se ha poi paura anche d'essere difeso e aiutato, ricominciava Perpetuo. Ma Don Abbondio l'interruppe aspramente, sempre però a voce bassa. Zitta, e badate bene di non riportare questi discorsi. Ricordatevi che qui bisogna far sempre viso ridente e approvare tutto quello che si vede.